ombre nel buio non c'è colore troppa luce può togliere colore tra due opposti si celano i colori ombre danno dimensione profondità alla visione non ci sono solo ombre prodotte da cose tangibili ma ombre che si riferiscono a fenomeni psichici ombre del pensiero che annebbiano la vista disturbi mentali che alterano la percezione interferenze sgradevoli talvolta di ignota provenienza ombre di esseri sconosciuti dove l'ombra si nota ma non ciò che la produce ombre della notte oscure tetre ombre del giorno piccole decise del mattino e della sera lunghe strette taglienti ombre di sogni sipari e quinte d'immagini tende trasparenti evanescenti come nuvole o fumo grigio e nero ombre che si alternano incessantemente in metamorfosi impulsiva istintiva creativa ombre colorate che avvolgono sensazioni gradevoli serene altre drammatiche rosso sangue gialle arancio come il sole ma sussianti come lo zolfo verdi come la foresta e le creature guizzanti che ci vivono azzurre come il cielo limpido fresco e blu come l'oltre mare che si fonde all'orizzonte con l'azzurro viola bianche come luce abbagliante immateriale immortale nere come pece scure e profonde impenetrabili ignote come grotte o pozzi celati nelle viscere della terra candide come neve vitre come ghiaccio freddo gelito tagliente cungente immagini dismorfiche di castelli fatati mondi sconosciuti da dove solo il velo delle ombre si separa ombre invisibili e nello stesso tempo solida ingombranti pesanti presenti non percettibili ombre filiformi crepuscolari etere evanescenti circolari ellittiche liquidali quadrate triangolari spigolose globulari puntinate frammentate ombre luminose iridescenti in un filo brillante di luce viola azzurro cristalline trasparenti in una salsedine bianco granulata ombre voraci fiammanti di mani minacciose scure ombre di paura affanno angoscia terrore ombre di ciliegi in fiore di erba stillante rugiada riposanti rilassanti ombre di donna flessuose sensuali seducenti morbide vievi vellutate lisce come lambra vigorose poderose scattanti atletiche come statue greche ombre di templi antichi città magne e fiere fortezze imperiali castelli e cinte murate di soldati di popoli moltitudini ombre di chiese campanili moschee minareti sinagoge e templi ombre di fede spiritualità ombre di santi e poeti di cimiteri morti fantasmi e spiriti vacanti ombre di luce calore serenità pienezza e pace ombre di rondini volteggianti su uno stagno azzurro cobalto e verde ombre amiche di colline verdi smeraldo e dune ocre ombre solitarie lontane infinite ombre di cime innevate vette rocciose valli boscose pini ombre della luna magica pallida romantica del caldo sole pianeti stelle luminose comete e di tutte le galassie rotanti e pulsanti ecco siamo giunti alle ombre delle ombre perse nell'ombra azzurro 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 azzurro